Butta su! Olla! Leo! Dai, ven! Sì! Dai! Forza! Dai! Così, bravo! Piano, eh! Dai! Dai, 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 dai! Vì! Guarda! Eh! Dai! Fa vedere come sei bravo, dai! Dai, dai, vieni giù, dai! Giù, eh! Dai! Oppala! Così! Bravo! Ehi, quant'è sto cavallo? Ehi! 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 Vieni! Dai! Vieni, beh! Oppala! Oppala! No, no! Non si va su di lì, beh! Oh!